evento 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 fatto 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 significare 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 tra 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 superare superare for fr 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 fragola, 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 simile, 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 ammettere, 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 impiegare, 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 creare, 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 evento, evento, fatto, fatto, significare, significare, tra, tra, superare, superare, fragola, fragola, simile, simile, ammettere, ammettere, impiegare, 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 creare, creare, consistere, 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 Serratura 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 Trasmissione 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 Portafoglio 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 Impressionare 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Ordine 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 Efficio Raccogliere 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 Effetto Consistere Consistere Serratura Serratura Trasmissione Trasmissione Portafoglio Portafoglio Impressionare Impressionare Avere intenzione Avere intenzione Richiesta Richiesta Ordine Ordine Raccogliere Raccogliere Effetto Effetto Caccia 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 Evitare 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 Appendere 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 Torre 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 Ingoiare Ingoiare Al di là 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 Annunciare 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 Vero? vero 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 caccia caccia evitare evitare paradiso paradiso appendere appendere tuono tuono torre ingoiare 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 al di là al di là annunciare annunciare vero vero cerimonia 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 polo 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 talento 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 salvo salvo chi salvo chi salvo chi salvo chi Sì, sicuro, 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 deluso, deluso, deluso. Tariffa, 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 altezza, altezza, altezza. Sperimentare. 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 Lamentarsi. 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 Cerimonia. Cerimonia. Polo. Polo. Talento. Talento. Salvo che? Salvo che? Sicuro. Sicuro. Deluso. Deluso. Tariffa. Tariffa. Altezza. Altezza. Sperimentare. Sperimentare. Lamentarsi. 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 Lunghezza. Lunghezza. Lunghezza Lunghezza Medicina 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 Osso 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 Avvisare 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 Pubblico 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 Villaggio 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 Trucco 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 Pregare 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 Vario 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 Polvere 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 Lunghezza Lunghezza Medicina Medicina Osso Osso Avvisare Pubblico Pubblico Villaggio Villaggio Trucco Trucco Pregare Pregare Vario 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 Polvere Polvere Ancora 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 Opinione Opinione Coinvolgere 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 Unità Unità. Difendere. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Comune. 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 Comune Calore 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 Fabbrica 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 Colpa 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 Ancora Ancora Opinione Opinione Coinvolgere Coinvolgere Unità Unità Difendere Difendere Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Comune Comune Calore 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 Fabbrica Fabbrica Colpa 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 Onesto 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 Nello Nello Stesso Modo Nello Stesso Modo Nello Stesso Nello Stesso Modo Rilassare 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 Gioventù Gioventù GIOVENTØ GIOVENTØ GETTARE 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 NECESSARIO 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 CAVOLO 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 GOMMA DA CANCELLARE GOMMA DA CANCELLARE GOMMA DA CANCELLARE GOMMA DA CANCELLARE Carriera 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 Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Onesto Onesto Nello stesso modo Rilassare Rilassare Gioventù Gioventù Gettare Gettare Necessario Necessario Cavolo Cavolo Gomme da cancellare Gomme da cancellare Carriera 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 Avere successo Avere successo Avere successo Preferire Preferire Primestre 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 Tartaruga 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 Sangue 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 Importa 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 Importa. Esame. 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 Vergogna. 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 Soffitto. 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 Rimpiangere. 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 Preferire. Preferire. Trimestre. Trimestre. Complicato. Complicato. Tartaruga. Tartaruga. Sangue. Sangue. Importa. Importa. Esame. Esame. Vergogna. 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 Soffitto. Soffitto. Rimpiangere. Rimpiangere. Posto. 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 Periodo. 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 Regalo. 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 Coraggio. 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 Incidente. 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 Inergia. Energia. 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 Effettivo. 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 Rotolo. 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 Accadere. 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 Temperatura. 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 Posto. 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 Periodo. Periodo. Regalo. Regalo. Coraggio. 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 effettivo rotolo rotolo accadere accadere temperatura temperatura condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase filo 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 trigione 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 immediato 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 umore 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 perciò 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 capace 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 a piangere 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 flusso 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 Cervello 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 Condanna Frase Filo Trigione Trigione Immediato Immediato Umore Umore Perciò Capace Capace Piangere Piangere Flusso Flusso Cervello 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 Nessuna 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 Modello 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 Splendimento Vittoria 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 roccia alba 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 amicizia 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 respiro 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 veleno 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 nessuna nessuna avanti avanti modello modello tenere conto tenere conto vittoria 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 roccia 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 alba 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 amicizia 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 respiro respiro veleno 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 allacciare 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 rendersi conto rendersi conto montagna compagno allievo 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 abbastanza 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 citare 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 stipendio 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 sal sala sala evidenziare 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 allacciare rendersi conto montagna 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 compagno compagno allievo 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 Sala. Sala. Evidenziare. Evidenziare. Grido. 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 Anziché. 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 Tesoro. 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 Ingresso. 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 Danno. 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 Funzione. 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 Contenere. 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 Minuscolo. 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 Soggetto. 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 Perfezionare. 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 Grido. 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 Anziché. Anziché. Tesoro. Tesoro. Ingresso. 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 Danno. Danno. Funzione. Funzione. Contenere. Contenere. Minuscolo. Minuscolo. Soggetto. Soggetto. Perfezionare. Perfezionare. Lode. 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 Sollevamento. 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 Umano. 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 Fondo. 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 Distruggere. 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 Sezione. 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 Caro. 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 Autore Autore Esempio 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 Bollire Lode Lode Sollevamento Sollevamento Umano Umano Fondo Fondo Distruggere Distruggere Sezione Sezione Caro Caro Autore Autore Esempio Esempio Bollire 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 Fumo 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 Rapporto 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 Articolo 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 salegname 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 mordere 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 rotaia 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 esatto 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 costo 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 assumere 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 immaginare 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 Rapporto Articolo Falegname Mordere Mordere Rotaia Rotaia Esatto Esatto Costo Costo Assumere Assumere Immaginare Immaginare Annulla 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 Busta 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 Nozze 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 Formale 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 Tempio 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 Produrre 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 Piacere Solito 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 Ricordare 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 Annulla Annulla Busta Busta Nozze Nozze Cartone animato Cartone animato Formale Formale Tempio Tempio Produrre Produrre Piacere Piacere Solito Solito Ricordare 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 Semplice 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 Violento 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 Breve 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 Dedicare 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 Medico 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 Affare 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 Pasto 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 Castello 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 Diserto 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 Confuso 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 Semplice Semplice Violento Violento Breve Breve Dedicare Dedicare Medico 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 Affare Affare Pasto Pasto Castello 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 Deserto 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 Confuso Confuso Farfalla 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 Recinto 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 Comporre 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 carburante la sconfitta la sconfitta la sconfitta pari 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 pelle pelle valle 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 scavare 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 farfalla farfalla recinto recinto comporre comporre antenato antenato carburante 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 la sconfitta la sconfitta pari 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 Carica. Diminuire. Paziente. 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 Livello. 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 Male. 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 Capitolo. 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 Solitario. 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 Trattare. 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 Crudele. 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 Scoprire. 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 Carica. Carica. Diminuire. Diminuire. Paziente. Comunità. Cipro. Paziente. Cipro. Cipro. Padre. Pasquare. Cipro. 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 dro. Cipro. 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 Solitario. Solitario. Trattare. Trattare. Crudele. Crudele. Scoprire. Scoprire. Battere. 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 Febbre. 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 Fiducia. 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 Rubare. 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 Arma. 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 Sindaco. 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 Inserisci. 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 Aala. Aala. Ala Ala Strumento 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 Forse Forse Battere Febbre Febbre Fiducia Fiducia Rubare Rubare Arma Arma Sindaco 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 Inserisci Inserisci Ala Ala Strumento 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 Forse Forse Attraversare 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 Coraggioso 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 Fino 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 Slipile Spaventare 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 Nota Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Pallido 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 Pace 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 Carbone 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 Attraversare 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 Fino Spaventare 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 Nota Nota Attività Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attraversare Pallido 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 Pace Pace Carbone Carbone Cultura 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 Grammatica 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 Generazione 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 Singolo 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 Multiplicato Multiplicare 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 Raccolto Utile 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 Ammirare Stanco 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 Costume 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 Cultura Cultura Grammatica Grammatica Generazione Generazione Singolo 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 Moltiplicare Moltiplicare Raccolto Raccolto Utile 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 Ammirare Ammirare Costume Stanco Stanco Costume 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 Voci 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 Porto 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 secolo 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 sfida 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 media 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 entro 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 anche anche folla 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 dolorante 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 eseguire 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 porto secolo secolo sfida sfida media media entro entro anche anche folla folla dolorante dolorante eseguire eseguire pelliccia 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 sabbia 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 metallo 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 vano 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 Vano. Salvare. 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 Possibile. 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 Movimento. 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 Milione. Milione. Esercito. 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 Variare. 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 Pelliccia. Pelliccia. Sabbia. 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 Metallo. Metallo. Vano. Vano. salvare salvare possibile possibile movimento movimento milione milione esercito esercito variare variare mite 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 globo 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 ladro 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 radice combattimento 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 cotone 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 desideroso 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 collegare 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 menzogna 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 fretta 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 mite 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 globo globo ladro ladro radice radice combattimento combattimento cotone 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 desideroso desideroso collegare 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 menzogna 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 fretta Fretta Nemico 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 Stomaco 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 Scivolare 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 Opportunità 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 Calma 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 Far sapere Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Splendere Splendere Soffrire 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 Attacco. Attacco. Nemico. Nemico. Stomaco. Stomaco. Scivolare. Scivolare. Opportunità. Opportunità. Calma. Calma. Far sapere. Far sapere. Molto diffuso. Molto diffuso. Splendere. Splendere. Soffrire. Soffrire. Attacco. Attacco. Campagna. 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 Pirou. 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 Quero. Chiaro Appartenere Appartenere Pratica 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 Baia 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 Dovere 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 Soffio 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 Isola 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 Bomba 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 Campagna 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 Però Però Chiaro Chiar Chiaro Appartenere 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 Dovere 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 Soffio Dovere Soffio Dovere Versare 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 Sapone Valore Valore Doccia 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 Cura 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 Gusto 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 Conferenza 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 Cura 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 gusto conferenza conferenza già riga riga imposta grave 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 coda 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 tema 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 speziato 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 importante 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 apparire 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 colpevole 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 Permettere Sposare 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 Aspro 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 Grave Grave Coda Coda Tema Tema Speziato Speziato Importante Apparire Apparire Colpevole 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 Aspro Aspro Recuperare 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 Educare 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 Mobilia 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 Pentola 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 Improvviso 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Romanzo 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 Concentrarsi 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 Momento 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 Interno Interno Recuperare Educare Mobilia Pentola Improvviso Anche se Anche se Romanzo Romanzo Concentrarsi Concentrarsi Momento Momento Interno Interno Rapido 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 Diario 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 Obiettivo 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 Ritardo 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 Timido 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 Credere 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 Concorso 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 Incoraggiare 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 Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Aquilone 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 Rapido Rapido Diario Diario Obiettivo Obiettivo Ritardo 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 Timido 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 Credere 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 Concorso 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 Incoraggiare Incoraggiare Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Aquilone Aquilone Affittuoso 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 Sentiero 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 Maschio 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Spezzatura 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 Antico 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 Con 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 Abbaiare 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 Inoltrare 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 Fango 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 Affittuoso Affittuoso Sentiero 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 Maschio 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 Di valore Di valore Spezzatura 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 Antico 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 Con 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 Abbaiare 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 doppio doppio aumentare aumentare prezzo guerra guerra seme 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 pietà pietà sveglio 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 passeggeri passeggeri linguaggio linguaggio personaggio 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 doppio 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 aumentare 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 prezzo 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 sveglio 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 pys sowie sveglio scuole ethy putty passaggeri Passeggeri Linguaggio Linguaggio Personaggio Personaggio Rispetto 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 Comune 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 Proprietà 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 Hanima Zanziara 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 Regolare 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 Di base Di base Di base Di base Di base Proprietino E' un obiettivo Nominare. Hanima. Hanima. Zanziara. Zanziara. Regolare. Regolare. Se. Di base. Di base. Gesto. Gesto. Allarme. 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 Completare. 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 Tendenza. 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 Negare. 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 Abilità. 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 Tradizione. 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 Tranne, strofinare, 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 strofinare. Elenco Fascino Fascino Allarme Allarme Completare Completare Tendenza Tendenza Negare Negare Abilità Abilità Tradizione Tradizione Tranne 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 Strofinare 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 Elenco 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 Fascino Fascino Immagine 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 Favore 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 Selvaggio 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 Mancanza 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 Causa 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 Diavolo. Memoria. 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 Sparare. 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 Guaio. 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 Immagine. Immagine. Favore. Favore. Selvaggio. Selvaggio. Mancanza. Mancanza. Accettare. Accettare. Causa. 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 Diavolo. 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 Memoria. Memoria. Sparare. Espiran. Sparare. Guaio. Guaio. Coppia. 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 Coppia Esportare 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 Unione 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 Conto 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 Ridurre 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 Tacco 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 Applicare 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 Estensione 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 Peso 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 Dubbio Dubbio Coppia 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 Esportare Esportare Unione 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 Tacco Applicare Applicare Estensione Estensione Peso Peso Dubbio Importare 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 Fallire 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 Crimine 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 Santo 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 Termine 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 Certo! Riparazione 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 Cipolla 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 Grano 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 Capacità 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 Importare Importare Fallire Fallire Crimine Crimine Santo Santo Termine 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 Certo Certo Riparazione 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 Cipolla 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 Grano Grano Capacità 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 carità pericolo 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 sopra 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 o o tentativo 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 alluvione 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 terribile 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 vaso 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 guardia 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 fresco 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 carità carità pericolo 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 Tentativo Alluvione Alluvione Terribile Terribile Vaso Vaso Guardia Guardia Palazzo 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 Perdita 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 Orgoglioso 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 Acquista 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 Futuro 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 Pisello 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 Disposto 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 Lixo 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 Ombra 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 Signore Signore Palazzo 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 Perdita Perdita Moda Orgoglioso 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 compatible ligator Orgoglioso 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 Pisello Disposto Disposto Liscio Liscio Ombra Ombra Signore Signore Buco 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 Scalata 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 Ordinare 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 Ciotola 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 Pubblicizzare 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 po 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 invito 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 giornale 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 mentre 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 buco buco scalata scalata attraverso attraverso ordinare ordinare ciotola ciotola pubblicizzare pubblicizzare po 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 invito invito giornale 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 mentre mentre personale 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 tribunale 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 Spiegare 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 Modificare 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 Lavanderia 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 Azienda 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 Divertire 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 Abitudine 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 Confrontare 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 Capo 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 Personale Personale Tribunale Spiegare Spiegare Modificare Modificare Lavanderia Lavanderia Azienda Azienda Divertire Divertire Abitudine Abitudine Confrontare Confrontare Capo Capo Leggero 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 Irritato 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 Errore errore amaro la libertà da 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 due volte due volte lavello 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 bloccare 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 accento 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 leggero leggero irritato irritato errore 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 amaro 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 la libertà amaro amaro Lavello. Lavello. Bloccare. Bloccare. Accento. Accento. Collina. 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 Lana. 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 Traccia. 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 Grande. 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 Corso. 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 Superficie. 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 Locale. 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 Pertutto. Pertutto Acciaio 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 Inquinare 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 Collina Collina Lana Lana Traccia Traccia Grande Grande Corso Corso Superfice Superfice Locale Locale Pertutto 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 Acciaio Acciaio Inquinare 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 Celebrare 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 esperienza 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 campo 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 riva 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 modulo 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 forza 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 descrivere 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 Superiore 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 Femmina Femmina Semmina Giudice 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 Celebrare Celebrare Esperienza Esperienza Campo Campo Riva Riva Modulo Modulo Forza Forza Descrivere Descrivere Superiore Superiore Femmina Femmina Giudice Giudice Muscola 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 Cliente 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 Permesso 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 pianeta giro meravigliarsi angelo raramente raramente comunicare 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 orgoglio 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 muscolo cliente permesso permesso pianeta pianeta giro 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 meravigliarsi meravigliarsi angelo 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 raramente raramente comunicare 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 orgoglio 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 svegliare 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 diffusione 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 secondo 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 centrale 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 romantico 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 poesia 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 Finale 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 Barbiere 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 Svegliare Svegliare Preparare Preparare Diffusione Diffusione Normale Normale Secondo Secondo Centrale Centrale Romantico Romantico Poesia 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 Finale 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 Depomato Barbiere Parbiere Barbiere Marchio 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 Diplomato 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 Viaggio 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 Piegare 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 Saggezza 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 Rispondere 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 Cuscino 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 Straniero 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 Masticare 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 Sussurro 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 Marchio Marchio Diplomato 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 rispondere cuscino straniero straniero masticare sussurro suolo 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 forma nebbia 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 assistere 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 ceco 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 lavoro scuotere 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 seguire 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 sebbene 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 suolo suolo Forma Forma Nebbia Nebbia Assistere Assistere Cieco Lavoro Lavoro Scuotere Scuotere Tempesta Tempesta Seguire Seguire Sebbene Sebbene Eroe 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 Eccitato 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 Ferro Drito Dritto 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 Guadagno Ragionare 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 Addormentato Situazione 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 Vivo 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 Fisico Eccitato Eccitato Mistero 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 Dritto Dritto Guadagno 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 Ragionare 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 Addormentato Addormentato Situazione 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 Vivo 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 Nessuno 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 Conchiglia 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 Marina Marina Militare Marina Militare Reddito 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 Aggo Ago Aggo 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 Avviso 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 Sciopero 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 Legge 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 Perdonare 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 Mente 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 Nessuno Nessuno Conchiglia Conchiglia Marina Militare Marina Militare Reddito Reddito Ago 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 Avviso Avviso Sciopero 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 Legge Legge Mente Me Perdonare gioielli vista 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 selezionare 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 ricchezza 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 morto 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 arco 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 compito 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 gentile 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 equilibrio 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 Gioielli Gioielli Vista Vista Selezionare Selezionare Ricchezza Ricchezza Morto Morto Arco Arco Avventura Avventura Compito Compito Gentile Gentile Equilibrio Equilibrio Foresta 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 Vela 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 Ogni volta Ogni volta Ogni volta Dividere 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 Principale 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 Aereo Aereo Invidia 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 Scambio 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 Masiccio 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 Ne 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 Foresta Foresta Vela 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 Ogni volta Ogni volta Dividere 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 Principale Principale Aereo Aereo Invidia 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 Scambio Scambio Massiccio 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 Ne Ne Familiare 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 Contrasto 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 Cittadino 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 Falso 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 Pazzo Prestare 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 Contatto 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 Desiderio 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 Ambiente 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 Familiare Familiare Contrasto Contrasto Cittadino Cittadino Falso Falso Impaurito Impaurito Pazzo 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 Prestare Prestare Contatto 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 altrove incolla incolla punire punire impostato impostato fusione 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 confine confine indovina indovina acido acido lotto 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 aspettarsi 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 incolla incolla punire punire costere impostare impostare la espressione solesimo dominio incolla Indovina Acido Acido Lotto Lotto Aspettarsi Aspettarsi Figura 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 Sordro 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 Sordo Come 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 Riforma Riforma Diligente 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 Perdona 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 Previsione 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 Difficile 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 Deliberato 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 Stampa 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 Figura Figura Sordo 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 Diligente Perdono Perdono Previsione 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 Difficile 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 Ferro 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 Elattrico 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 Salire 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 Diverso Diverso Depresso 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 Dolori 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 Senso. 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 Proprio. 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 Debito. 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 Ferro. Ferro. Via. Via. Elettrico. Elettrico. Salire. Salire. Diverso. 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 Depresso. Dolore. Dolore. Senso. Senso. Proprio. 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 Debito. Debito. Raggiungere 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 Maniera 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 Gestire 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 Storia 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 Ritorno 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 Nativo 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 Elemento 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 Concelare Congelare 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 ramo ricevere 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 raggiungere raggiungere maniera maniera gestire gestire storia storia ritorno ritorno nativo nativo elemento elemento congelare congelare ramo ramo ricevere ricevere adulto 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 generale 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 coperchio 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 internazionale libertà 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 università università parecchi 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 sciolto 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 Litigare Adulto Pilota Generale Coperchio Internazionale Libertà Università Parecchi Parecchi Sciolto Litigare Litigare Sorpresa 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 Rifiuto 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 Universo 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 Capitale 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 Noce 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 Bagnato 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 Pacco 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 Particolarmente Gioia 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 Sforzo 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 Sorpresa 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 Rifiuto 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 Universo Universo Tutere Pellermelo Sanitut rifiuto Universo Corri hardened Pacco Particolarmente Particolarmente Gioia Gioia Sforzo Sforzo Maniglia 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 Fino a Fino a Fino a Fino a Insistere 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Gola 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 Catena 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 Altamente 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 Discutere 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 Amo più Amo più Amo più Amo più Intelligente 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 Maniglia Maniglia Fino a Fino a Insistere Insistere Si vergogna Si vergogna Gola Gola Catena Catena Altamente Altamente Discutere Discutere Ampio Ampio Intelligente Intelligente Vita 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 Costa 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 Discussione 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 Ombedire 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 Esercizio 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 Moneta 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 Nido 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 Sembrare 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 Soldato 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 Curioso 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 Vita Vita Costa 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 Discussione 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 Obbedire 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 Esercizio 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 Moneta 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 Nido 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 Sembrare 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 Soldato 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 Curioso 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Indipendente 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 Chiodo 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 Eccellente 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 Acquila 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 Cosa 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 Esistere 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 Probabile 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 Impiegato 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 Strano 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 Far cadere Far cadere Indipendente Indipendente Chiodo Chiodo Eccellente Eccellente Aquila Aquila Cosa Cosa Esistere Esistere Probabile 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 Impiegato Impiegato Strano Strano Gomito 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 Disattivare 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 Battaglia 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 seppellire società società si verificano giusto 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 crescere crescere promettere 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 gomito gomito disattivare disattivare battaglia battaglia seppellire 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 società società si verificano si verificano si verificano giusto giusto crescere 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 e leggere e leggere e leggere muto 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 guadagnare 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 relazione palcoscenico pigro pigro volo oceano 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 operare operare terra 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 guida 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 muto muto guadagnare guadagnare relazione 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 palcoscenico palcoscenico oceano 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 operare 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 terra terra guida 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 tesoro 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 cellula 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 car par inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore gara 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 quantità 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 Sotto sotto consigliare paura paura tesoro cellula parte inferiore badante gara quantità quantità sotto sotto offrire offrire consigliare consigliare paura paura droga droga altro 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 bersaglio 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 accedere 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 sincero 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 spazio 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 noioso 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 inferno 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 decidere schiavo droga altro altro bersaglio accedere accedere sincero sincero spazio spazio noioso noioso inferno inferno decidere decidere schiavo schiavo risolvere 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 somma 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 fornitura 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 vasto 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 roma region regione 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 Locanda Vagare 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 Insetto Insetto Ospite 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 Silenzio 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 Risolvere Risolvere Somma Somma Fornitura Fornitura Vasto Vasto Regione Regione Locanda Locanda Vagare Vagare Insetto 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 Ospite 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 Silenzio Silenzio Piuttosto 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 Segreto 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 Durante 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 Natura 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 Squalo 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 Giurare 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 Conversazione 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 scomparire scomparire bacchette essere d'accordo piuttosto segreto segreto durante durante natura natura squalo squalo giurare giurare conversazione conversazione scomparire scomparire bacchette bacchette essere d'accordo essere d'accordo feste chiacchierare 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 Pezzo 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 Enorme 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 Salutare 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 Accanto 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 Speciale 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 Lupolo Lupolo Passo Passo Contro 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 Capitano Capitano Chiacchierare Pezzo Enorme Salutare Accanto Speciale Luppolo Luppolo Passo Passo Contro Capitano Capitano Documento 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 Infatti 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 Dozzina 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 Malattia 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 Crudo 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 Benedire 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 Drogheria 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 piatto uniforme commercio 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 documento infatti infatti dozzina malattia malattia crudo crudo benedire benedire drogheria drogheria piatto piatto uniforme uniforme commercio commercio incontro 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 marco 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 stretto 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 marco la zona la zona la zona la zona la zona candela candela ingannare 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 considerare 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 polmone totale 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 incontro incontro partire partire marca marca stretto stretto la zona la zona candela candela ingannare ingannare considerare considerare polmone polmone totale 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 sbaglio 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 cenno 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 fortuna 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 VIGORE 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 DIETRO A DIETRO A DIETRO A DIETRO A NAZIONE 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 COMUNITA' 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 ANSIOSO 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 SBAGLIO SBAGLIO CHUSO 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 CENNO CENNO ONORE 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 FORTUNA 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 VIGORE VIGORE DIETRO A DIETRO A FORTUNA NAZIONE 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 COMUNITA' COMUNITA' ANSIOSO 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 MORBIDO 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 votazione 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 clima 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 militare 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 proteggere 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 Disastro Rivale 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 Bruciare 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 Rango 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 Condurre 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 Morbido Morbido Votazione Votazione Clima Clima Militare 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 Proteggere Proteggere Disastro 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 Rivale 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 Bruciare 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 Rango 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 Condurre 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 Vicino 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 di casa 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 Dispessore Intelligente Dimostrare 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 Ordinato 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 Marzo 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 Rimanere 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 Solino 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 Migliore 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 Tosse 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 Vicino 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 Di spessore Di spessore Intelligente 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 Dimostrare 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 Ordinato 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 Rimanere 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 risultato senza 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 sociale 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 segretario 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 interesse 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 netto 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 stupido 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 perdere perdere messaggio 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 argento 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 risultato risultato senza senza sociale sociale segretario interesse interesse netto netto stupido stupido perdere perdere messaggio messaggio argento argento eccitare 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 ponte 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 forno logico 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 grado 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 corretta elementare elementare parente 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 farina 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 quasi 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 eccitare eccitare ponte ponte forno logico logico grado grado corretta corretta elementare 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 parente parente farina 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 quasi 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 non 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 non